San Rocco è invocato nelle infermità, nei flagelli, nelle distruzioni anche familiari, nei problemi dei nostri animali, nelle pestilenze, nei problemi articolari soprattutto delle gambe. È il santo più invocato dal Medioevo ai nostri giorni, in ogni angolo della Terra. Ricordiamolo oggi con questa preghiera e San Rocco arriverà a spazzare via il flagello che più rovina la nostra vita. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Glorioso San Rocco, pregate per noi, che per i nostri peccati non osiamo presentarci davanti a Dio. Rocco Santo, pregate per noi Dio, che è Padre di misericordia, ora che godete della sua vista. Nella gloria celeste. San Rocco, colorioso, presentate le nostre umili suppliche, unendole a quelle dell'Immacolata Vergine Maria e a quelle di tutti i Santi Francescani, affinché siamo ascoltati e possiamo rendere tutti i ringraziamenti nel nome di Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Amen. Ora faremo tre segni della croce dove è indicato La croce santa sigilla la nostra fronte La croce santa sigilla la nostra bocca La croce santa sigilla il nostro cuore Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per l'amore che San Rocco professò alla croce, con il cui segno liberò i popoli dal male contagioso, liberaci, Signore, da ogni flaggello che oggi devasta la nostra vita, da ogni malattia del corpo e del cuore. Pregate Cristo, Rocco Santo, in tutte le nostre debolezze, perché siamo degni delle sue promesse. O Dio, che per mezzo del vostro angelo avete presentato al Beato San Rocco una tavoletta scritta, promettendogli che chiunque lo invocherà di cuore sarebbe rimasto libero dalle devastazioni della peste. Concedeteci la grazia che, celebrando la sua gloriosa memoria attraverso i suoi meriti e suppliche, siamo liberi da ogni contagio, sia del corpo che dell'anima. Per il nostro Signore Gesù Cristo. Amen. O glorioso San Rocco, che per il vostro ardente amore per Gesù avete abbandonato ricchezze e onori e avete cercato l'umiliazione, insegnatemi ad essere umile davanti a Dio e agli uomini. Raggiungetemi la grazia di apprezzare, nel loro dovuto valore, le ricchezze e gli onori della vita, in modo che non siano per me legami di eterna perdizione. Vi chiedo umilmente, o glorioso San Rocco, affinché siamo degni di seguirvi sulla strada che porta alla salvezza eterna. Liberatemi da ogni malattia del corpo. Raggiungetemi il favore e la grazia che oggi vi chiedo. Chiedere la grazia a San Rocco. Se per il vostro onore, gloria di Dio e salvezza della mia anima, misericordioso e benignissimo Signore, vi prego umilmente per l'intercessione di San Rocco, che se è per la vostra più grande gloria e beneficio delle nostre anime, custodite e proteggete me e tutta la mia famiglia e patria da qualsiasi malattia e male contagioso e pestilenze, e ci date tutta la salute di anima e corpo, affinché nel nostro Tempio Santo vi lodiamo e vi serviamo perennemente. E voi, o Beato Santo, guardateci con occhi pii e liberateci, se ci conviene, da ogni mortalità, attraverso le vostre fervorose prechiere. Raggiungete la grazia del Signore, affinché nel nostro corpo sano o malato viva la nostra anima sana, e con voi godiamola nei secoli dei secoli. Amen. San Rocco, per gli esempi che ci hai dato, di povertà, pazienza e carità con i malati, ti chiediamo la tua intercessione per imitarti e ottenere la protezione di Cristo, Signore universale, soprattutto contro l'inquinamento degli elementi naturali e dei costumi. Siamo fiduciosi che, come tante volte, hai aiutato i nostri antenati. Anche ora lo farai con noi, per il nostro Signore Gesù Cristo, che con te vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Rocco, prega per noi, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie a tutti.